CIN Zio Non pensavo che saresti venuto Dovevo parlarti Se collaboriamo, possiamo scacciare ciò che resta dei Mongoli e ricostruire casa nostra Non è compito tuo Lo Shogun ha sciolto il clan Sakai Adesso non sei più un samurai Ho sacrificato tutto per la mia gente E lo rifarei subito Arrivano nuovi samurai a rimpiazzare i caduti Occuperanno la tua terra e la tua tenuta Devo dire addio alla mia casa Vieni con me Grazie a tutti Mi manchera Anche a me Lo Shogun ti ha dichiarato un traditore Ti ha ordinato di uccidermi Lo Spettro è un bandito Ha insegnato la gente a sfidare i comandanti Per potersi difendere Col veleno Un dono che testi al nemico Dovevo impedirti di mandare altra gente a morire Tu non hai onore E tu ne sei schiavo Eri mio figlio Ora la dinastia Shimura deve continuare senza di te Con una nuova famiglia E il costo è la mia testa Prenderla è la mia punizione Il nostro ultimo giorno È bellissimo E ora Le ultime parole Del clan Sakai E del clan Shimura E del clan Shimura E Presetta E del clan Shimura E del clan Shimura E del clan holy E del clan Shimura Passi potenti. Il fato ci divide. Avremo pace. I tuoi genitori saranno sempre con te. Sì, zio. Ti addestrerò. Diventerai il miglior guerriero nella storia del clan Sakai. Ti crescerò e sarai mio figlio. Sei pronto? Sono pronto. Sono pronto. Sì. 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 Hai straziato per sempre il mio spirito. Uccidermi lo strazierà ancora di più. Non voglio farti del male. È la tua vendetta per averti deluso. Non è mia vendetta. Sì. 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 Onorami con una morte da guerriero. Sì. Io non ho amore. Sì. Ma non ucciderò la mia famiglia. Lo spettro verrà cacciato per il resto dei suoi giorni. Lo so. Sì. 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 Sì.